niente, siamo in troppi, non si pote. Ciao. Comunque io ci sono rimasta malissimo, ho sbagliato a comprarla, c'era scritto 30 millilitri, io pensavo fosse un barattolino abbastanza grosso, perché non volevo quello proprio grossissimo, da 400, ed è arrivato questo. Ma me lo dovevo immaginare, però niente, il mio cervello non ce la fa.